benvenuti e buona domenica di Pasqua a tutti quanti. Oggi è domenica 31 marzo 2024. Il sole sorge alle 5:48 e tramonta alle 18:21. La luna sorge a mezzanotte 5 e cala alle 8:57. Il 31 marzo si festeggia il World Backup Day, un'occasione importante per ricordare come proteggere i propri dati digitali. Curiosamente, quest'anno coincide anche con la Pasqua, uno dei momenti più sacri per i cristiani. A differenza del Natale, la data della Pasqua varia. Cade la domenica successiva alla prima luna piena dopo l'equinozio di primavera. Isabella Ferrari festeggia 60 anni. Ha iniziato la sua carriera nel 1981 nel programma Sotto le stelle e ha raggiunto la fama con il film Sapore di mare. Ha ricevuto la Coppa Volpi come miglior attrice non protagonista al Festival di Venezia per Romanzo di un giovane povero. Maurizio Lastrico, noto comico e attore, compie 45 anni. È salito alla ribalta con la trasmissione Zelig e ha consolidato la sua popolarità nella serie Don Matteo. Ha anche partecipato alle Iene e ha avuto successo con uno sketch al Festival di Sanremo 2021. Lele Mora, manager del mondo dello spettacolo, celebra 69 anni. Ha iniziato la sua carriera nel settore sportivo e poi si è affermato nel mondo della musica e dello spettacolo. È stato coinvolto in vari scandali giudiziari, tra cui il Rubygate. 31 marzo 1997. Martina Hingis, una famosa tennista svizzera, vincitrice di 5 titoli del Grand Slam, diventa la più giovane numero 1 della storia del tennis, a soli 16 anni. Sarà in seguito nominata dal Times come una delle 30 leggende del tennis femminile. I giapponesi non dormono, non schiacciano pisolini, fanno i nemuri. Questa pratica diffusa consiste nell'addormentarsi in pubblico, nel bel mezzo di una conferenza, ad esempio, o a scuola, o sui mezzi pubblici. Nessuno sembra farci troppo caso, Il Giappone è uno dei paesi in cui si dorme meno al mondo a causa dei ritmi di lavoro incalzanti e dormire in pubblico è quasi un segno d'onore, la prova che si è esausti per aver lavorato tanto e che ci si merita un premio. In Occidente, purtroppo, il sonnellino non è sdoganato come in Giappone. Buona Pasqua ai 12. Oggi la Luna e il Sole hanno un perfetto e armonico trigono che sia di buon augurio e di buon auspicio a tutto lo zodiaco. Ariete, Sole e Luna oggi si abbracciano da lontano e si lanciano un'energia di trigono per essere comunque uniti nella luce. In questa giornata tanto splendente e piena di augurio per tutti. E beh, cosa si può dire di questa Pasqua per voi Ariete su cui poggia il Sole? Buona rinascita. Toro, la situazione di oggi è una situazione alquanto serena e anche basata su tutta una serie di cose familiari e affettive. Tutto è molto più placato, per cui oggi potrete godervi quella che si chiama serenità. Gemelli, la giornata di oggi è una giornata con la Luna in opposizione. Per questo tendenzialmente e anche per un Mercurio, vostro pianeta quadrato a Plutone, oggi forse sarete un po' insofferenti, ma si sa come sono le feste per i segni d'aria, a volte ne sono insofferenti. Cancro, la giornata di oggi prevede una forte energia lunare proprio perché Sole e Luna sono in perfetto trigono. È molto positivo per voi, per cui oggi potrete fare chiarezza sugli affetti familiari. Leone, è una Pasqua che sicuramente non ha avuto i fuori programma che tanto vi aspettavate o desideravate, però è sicuramente una Pasqua adatta per stare un po' in famiglia e per avere comunque i piedi per terra. Dalla prossima settimana si può ricominciare a sognare.
Vergine. È una Pasqua con una luna di quadratura. Oggi probabilmente vi rifugerete in un dolce far niente, lontano da tutto e da tutti, ma privilegiando sempre il senso della famiglia a cui voi tenete tanto. Una lunga passeggiata potrebbe essere il toccasana della giornata. Bilancia. La luna oggi accende la vostra voglia comunicativa e di relazione. Oggi potreste vedere o rivedere tutta una serie di persone del vostro passato. Quindi non fate mancare assolutamente affetto e empatia nei confronti di chi anche da lontano o nel tempo vi ama. Scorpione, giornata con una luna di seconda casa che privilegia sicuramente per voi la visione della famiglia e degli affetti. Per molti di voi è arrivato il momento di costruire una solidità affettiva. Sagittario, la giornata di oggi è una giornata con la luna nel vostro segno con un bellissimo trigono al sole. Meglio di così non si poteva festeggiare una Pasqua e sembra promettere proprio la rinascita che volevate inseguire. Tutta una serie di problematiche verranno rimandate dal severo Saturno alla settimana prossima. Per adesso godete la vostra serenità. Capricorno, la giornata oggi è una giornata ancora emotiva e piena di emozioni su cui le stelle vi pregano di riflettere e di concentrarvi un po'. Probabilmente spesso per la troppa spartanità che vi è propria tendete a tralasciare degli affetti o dei sentimenti o delle emozioni. Oggi quel serbatoio affettivo è tutta a vostra disposizione. Acquario, Pasqua divertente per voi, una Pasqua serena, scanzonata, una Pasqua con una voglia di cambiare e trasformare una serie di cose. Arriverà una bella notizia, quindi state tranquilli che con una nuova propositività riuscirete a festeggiare una meravigliosa rinascita. Pesci, la giornata di oggi è una giornata un po' con la luna di traverso, proprio perché la luna dello Scorpione è in regime di quadratura a Saturno. La luna in Sagittario infatti sta ottimizzando tutta una serie di rapporti, ma un tuffo nel passato o il dedicare del tempo a degli affetti bisognosi è comunque la mission di questa Pasqua, ma per voi è una grande rinascita emotiva all'insegna del perdono e del lasciare andare. 31 marzo 1999. Esce nelle sale americane Matrix, il film di fantascienza scritto e diretto da Lana e Andy Wachowski. Il film riceverà moltissimi premi e ben 4 Oscar. Durante le riprese sono state utilizzate per la prima volta 24 fotocamere intorno allo stesso soggetto per ottenere nuovi effetti speciali. La geisha è una delle figure più enigmatiche e affascinanti del Giappone tradizionale. In Giappone geisha significa artista, intrattenitore. Le prime geishe in passato erano uomini, artisti che studiavano e diffondevano le tradizioni giapponesi. Intorno poi al 1750 subentrarono le donne, che sostituirono definitivamente l'altro sesso. Come fare per recuperare tutti gli episodi del Almanacco che avete perso? Nessun problema, ci trovate on demand su YouTube sul canale Sicilia Play. Alexandra Kollontaj è stata una pioniera, la prima donna in molti ruoli politici di rilievo in Russia, inclusa l'elezione al comitato esecutivo di Pietrogrado e la nomina ad ambasciatrice. Ha superato le sfide delle purghe staliniane e ha contribuito in modo significativo al femminismo e ai diritti delle donne, promuovendo il voto femminile, la parità salariale e i diritti al divorzio e all'aborto. Nonostante la sua avversione personale al matrimonio, si è sposata 2 volte, trovando l'amore in relazioni che sfidavano le convenzioni dell'epoca. Ci salutiamo con la frase del giorno. Se vuoi che qualcosa venga detto, chiedi a un uomo. Se vuoi che qualcosa venga fatto, chiedi ad una donna. Grazie per essere stati con noi. Ancora buona Pasqua e ci vediamo domani. Buona giornata.